Successe che una sera, magnando insieme a Arbue, mi accorsi che sbuffando se ne stava sulle sue. Gli chiesi, beh che c'hai? Mi disse, non ce lo sai? Sono tanti anni che me conosci e ancora te stupisci. Mi dispiace amico mio, gli dissi, lo so, ci soffro tanto anch'io. Siamo sempre qui a magnà, ma mai una novità. Io porto in groppa pesi e tu trai nei carri obesi. Ma mentre che parlavo, d'improvviso, si spalancò una porta ed un sorriso. Maria, mettiti qui, disse l'uomo. Sì, Giuseppe, sei tanto buono. Ma chi so sti due? Chiese incuriosito il bue. Ma che ne so, avviciniamoci un po'. Ma quali due? So pure tre. E con le orecchie udimmo, Enghe, Enghe. Una luce mi accecò ed il cuore sussultò. E lui, l'eletto, il pargoletto, il figlio di Dio, uomo perfetto. Ci piegammo sulle zampe, con le nari a far calore. Ora niente è più pesante. Abbiamo qui nostro Signore. Grazie. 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 Grazie.